Sì, in realtà non è male questo Ronaldo, l'hanno fatto pure abbastanza forte Infatti, è sempre Ronaldo Quando è che taglia la gola a sto cazzo di cazzo? 1 tappato 1 tappato e respira in che bro ma respiro niente vabbè dai e poi siamo noi che gli rompiamo le headphones oh però ma non è che rompi lezze ma si rompi i coglioni farti i rifalliti e tu sei il primo è il frido morale, ci venissero a cogli che gioco di merda l'ho salvata io non mi copi stavo fermo per cui mi avevo intappato i stessi e mi sia passato tutto davanti stavo fermo ma è una seconda che è meglio che sia il 06 a 0 punti dove? dove? ma il nostro twitch c'è una bibba dai arriva alla scale dai eccolo si sta apportando i non è stato il momento in cui sono passato su minca ma ho sciolto lui ora che lo he motito ti viene di merda vai l'ho lollu è tutto fatto apposta l'ho smirato apposta ma dopo questo ma che spuh è? ampio Certo, è anche stragiato come Bistar Si fa la visibilità Perché gioca con Bistar Quindi è per quello che la gente probabilmente gioca con lui Ma quanta? Certo, c'è lì in fondo Ah, ah, ah Minchia però Ashe, minchia veramente St'arma di merda la tenere a volte Sì, ma io non gioco Se scale io salgo, no? Ti sta una cazzo di libri davanti a me Si possono mettere l'acquadino dietro la libreria Ma putto Quella è la merda Quella stanza è orribile Ma pure la mappa va a cacare Non ci faceva Ma se aveva lo Jager fuori Che turno che ho fatto? No, non l'ho perso colpa di Lollo Eh, ho fatto 18-10 Che dovevo fare di più? Madonna, ho rinculato a destra e a sinistra Da Favelas e Praterini di Smeraldo Incredibile Un'arma, minchia Cato per i colpi Che hanno una dipinta di colpi Andiamo, small, eh, andiamo Giovanna? Eh, ho visto la mia corsa addosso Non la sono fatta, la sono fatta dopo Ho visto la mia corsa addosso No, perché era giusto Ma lo muti Come stanno facendo tre chioli Va, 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 vabbè Minchia l'ho sciolto No, sono un coglione Tu, glory Noni Muto per il glory Quanto goto Due di vita Due di vita Oh, è vero Due di vita Lollo, ma perché si parta un po' Io non ho ancora capito Vabbè, a fare tutte le rotation Cosa fai Eh, non muore Eh, bravo Giusto, giusto Bravi Ma questo, madonna sciolto Addosso i nemici Senza paura Senza paura Proprio, sento la dava Lunga il corrido io Non fa difficile la situazione Pam Pam Comunque da quando si è abbassato su next gen Figa La tengo a me Per un altro Aia Andiamo Senza paura Vai uomo Vai uomo No Vai uomo Uccidi la uomo Smirata Aspetta che arrivo Arrivo Eh, sei da dietro Minchia Vip L'ho distrutto Forte l'arma di Zofia Figa Pam Volevi imparare anche ad usare Twitch Facciamo No, è l'angolino È l'angolino Che cancro di merda Ma come c'è? Non ho capito quell'angolino Vai uomo Pam Ah, è l'angolino Ah, è l'angolino Non ho capito da sentire i colpi Mamma, il pombo dei francesi Mamma, la distrugge Non muore Eh Voi mi arrivano certe guampate in faccia Minchia 27 ho fatto Oh, minchia, meravighe finita Oh, mi picchi? Vabbè E' uscito così Eh, io sento ancora l'audio, porco Ma perché mi si imbarca continuamente l'audio? La squadra d'attacco La squadra d'attacco ha trovato una bomba Nooo, mi piccolo di audio di merda Internet Era dietro Io mi vedevo dietro al muro Voglio vedere cosa vedevi tu? Tu mi vedevi la testa Io mi vedevo dietro, completamente dietro al muro Stacce Ah, c'è Nooo Un po' Ah, ma Ah, ma No, no Non sto tremando Tranquillo Ma lo fai schifo Ma lo fai schifo Ma non te, ma non te ti vengo Siamo impersonalizzata Si picca, impersonalizzata Ho restituito la kill di prima No, no, no Tu non muozi, l'ho preso in testa Sì, l'angolino Vai Si è paccato l'ario, non sento un cazzo No, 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 basta, ciao Quinto Oh, sciolta pure così in classificata Sciolta così pure in classificata Mi raccomando Su, 100 partite Fai una volta a 10-2 Fai più, fai più volte a 10-2 Carri a ogni partita Gioco così in ranked Va bene Va bene Viva la gloria Siamo tornando bellosi su barate Cazzano Chi è? Ah Quell'altro mi ha spavato dal finestrone Pensavo che era Quell'altro mi ha spavato dal finestrone Pensavo che era lui Cioè Mamma di Diego fai schifo Pensavo che era lui No, vabbè, vabbè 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 Allora Eh, sei ribaggato Dio boia No, tu non muoi No, tu non muoi Tu non muoi Tu fai cagare Fai cagare Guarda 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 Il dottor Oio Porca madonna QTTTTTTTT Guarda Guarda Ma che bambini di merda Tu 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 rutu Qua il gau Kv Tu t接 con i ma 신기i Guarda Non ho riuscito a vincere Non ho riuscito a vincere Oddio Nenche così vince tutto Non hai riuscito Ma in che modo ti dico l'assister Non lo abbiamo capito E' con Asce non che così vincete pezzi di merda